E tu assomigli a una mia amica Eh Faccio vedere anche chi Tra di voi ci sono segreti o vi raccontate tutto? Tutto Ma tutto, tutto Tutto, tutto Eh boh, mi ricorda lì Ma no, è vero E quello che ti sei fatto? Però molto bella Vero, giusto? No Bella, bravo Robert Stavo dicendo Ah, bet